Ciao a tutti ragazzi e ragazzi, bentornati in questo nuovo video. In questo nuovo vi faremo vedere gli slime. Sono tre, aspetta, prima cosa, sono tre e tutti comprati da Tiger, pagati 3 euro. Iniziamo da questo che è suddiviso in 2 scatole perché era gigantesco e quindi una scatola a me e una scatola a te. Ragazzi, prima di tutto sentite? Mirko, fatti vedere nel video. Ragazzi, guardate, come dire, abbiamo ammorbidito un po' con l'acqua. Sì, ma sono bellissimi con l'acqua. L'abbiamo ammorbidito con l'acqua, però c'è pochissima acqua, però no, ma poca. Per farlo... dovete sentire proprio anche la ASMR. Adesso tocca a me. Però ragazzi, aspettate, è pure butter. E anche butter. Butter. Passiamo al secondo. Slime. Secondo slime, sempre comprato da Tiger. Queste scatole sono i miei. E color acqua marina. Un pezzo a me, un pezzo a mio fratello. Non è più grande perché mio fratello appiccica, quindi non è vero. Non è vero. Ragazzi, volete sentire? Sentite la merda? No, dai, vedete qua, vedete qua. Scende tutta la guardate come è bello. Ragazzi, però il colore, vedete la merda, aspettate. Mirko, vedete. Se lo dici un'altra volta, vedete la merda. Mirko, levati davanti a me. Grazie. Comunque, sempre poi bellissimo. Fate una pallina slime. Poi così, vedete? Guardate, lo faccio io. Pallino. È davvero bellissimo. Ho pagato 3 euro da Tiger. Ok. Posiamolo che ti stai appiccicando tutto il mondo, va bene. Passiamo al terzo slime, non c'è. Ragazzi, questo l'ho messo in questa scatola, sempre ammorbidito con l'acqua, raga, questo è un colore stupendissimo. È un pezzo a me, un pezzo a te. Sempre un pezzo a me, un pezzo a me, non è? È fantastico. A te sembra più corto. Ragazzi, faccio vedere sempre la ASMR. Ecco ragazzi, spero che vediate. Mirko, fammi aumento la luce. Che cos'è? Ragazzi, comunque questo è poi ragazzi, è più qua. È più fate morbido. una pallottola, poi così la mettete sulla mano. Qua. Che bello. Basta che la togli così. No, toglila. Basta che fai così. No, ma se non pensate. Ok, raga, comunque questo è il più morbido di slime. Comunque, se mi chiedete dove sta questo, l'ho buttato perché è diventato intoccabile, cioè proprio duro. E quindi ho dovuto per forza buttare e ci ho messo quello slime. Sentite? Mirko, aspetta. Così sentite ragazzi, il cic. No, io. Mirko, c'è vai più là che non c'è un filo di luce. Comunque ragazzi, sempre pagato 3 euro. No, questo l'ho pagato 3,50 euro. 3 euro. 3 euro. E raga, cioè si allunga tanto e ragazzi, è fantastico. Ti ricordi quel bambino voleva solo 5 like? Mirko. Ok, riposiamolo lo slime perché dobbiamo... aspetta. Già, Mirko, posalo. Aspetta, devo fare...
Ragazzi, speriamo che il video vi sia piaciuto. Mettete un like e iscrivetevi al mio canale, però sempre mio fratello, al nostro canale, e commentate qui sotto nei commenti. Seguiteci su Auguri. Seguiteci su ecco perché tocchi lo slime. Su Musical.ly, che io mi chiamo @PatriziaL'Amico09, e su Instagram Patrizia5016. Ciao e al prossimo Video. Slimino.